Buongiorno, buona domenica, benvenuti a questa prima edizione di TG Sicilia. Vediamo insieme i principali titoli. La strage dei migranti ragazzini a Marinella di Selinunte, 5 i morti accertati, tutti giovanissimi, ma ci sono anche 20 dispersi. Il barcone partito dalla Tunisia si è rovesciato a pochi metri dalla riva, 35 rifugiati fermati, drammatici i racconti di un sopravvissuto e dei testimoni a riva. Luoghi di detenzione inumani. A Pozzallo la protesta contro i centri di permanenza dei migranti. CGIL e società civile contro le politiche migratorie del governo. Ponte di Ognissanti con temperature estive. I commercianti di abbigliamento vendono ancora costumi. I cappotti restano in vetrina. A piedi dalla Germania sino alla Sicilia in compagnia di 2 asinelli. Un turista tedesco ha coronato il suo sogno ed è arrivato ad Agrigento per ammirare la Valle dei Templi. Il carrello tricolore c'è, ma il grande risparmio no. Consumatori critici sull'iniziativa destinata a ridurre i costi dei beni di prima necessità. Al supermercato c'è chi teme perfino nuovi rincari. Calcio, oggi al Massimino arriva l'Avellino e il Catania vuole dare una svolta al suo campionato, attesa per la risposta sul campo della squadra dopo il confronto fra società, tecnico e giocatori. Il Palermo al Barbera sfida il Lecco, il Messina torna in campo nel pomeriggio per affrontare la delicata trasferta di Crotone. Bentrovati. Ennesimo naufragio di fronte alle coste siciliane. 5 corpi trovati senza vita e almeno 20 dispersi. L'insolito itinerario seguito da un barcone tunisino termina in tragedia a poche decine di metri dalla sabbia dorata della lunga costa di Marinella di Selinunte nel Trapanese. Vediamo i dettagli da Laura Spanò. Potrebbe aumentare la conta dei morti dell'ennesimo naufragio di migranti lungo la costa di Marinella di Selinunte a Castelvetrano e 5 corpi che il mare ha trasportato a riva stamane potrebbero aggiungersene almeno altri 15. Dalla testimonianza raccolta da uno dei superstiti infatti si è appreso che prima di arrivare a riva, dopo che l'imbarcazione si era parzialmente rovesciata facendo cadere in acqua molti dei compagni, ha visto almeno 15 corpi galleggiare. I morti recuperati stamane sono ragazzini di 16-17 anni. Le salme sono state trasportate alla camera mortuaria di Castelvetrano, presente il medico legale Tommaso Lipari. Vorrei avvisare mia moglie e i miei figli che sono vivo, è stata una delle prime frasi di uno dei migranti appena arrivato a riva. Tra le altre testimonianze anche quella di un quindicenne che grazie ad alcune persone è riuscito nella notte ad avvisare il padre che era sopravvissuto allo sbarco. Il ragazzino avrebbe raccontato che addirittura uno scafista con l'imbarcazione sarebbe andato addosso ai compagni finiti in mare per le più minorenni. Un altro superstite ha camminato per 2 chilometri prima di raggiungere un ristorante di Marinella di Selinunte. Qui ha raccontato al titolare quanto era avvenuto in mare. Giuseppe Rizzuto, gestore del ristorante sul mare La Pineta, ha raccolto la testimonianza del giovane e nel frattempo ha allertato le forze dell'ordine. Rizzuto, a chi si è fermato e non è scappato, ha dato anche da mangiare. A bordo del vecchio peschereccio partito giovedì mattina alle 4 da Madia in Tunisia, che poi si è arenato nei pressi della foce del fiume Belice, c'erano una 60ina di persone, tra cui anche 2 ragazze. Fino a questo momento sono 35 i migranti fermati dalle forze dell'ordine. All'appello ne mancano una ventina. Gli agenti della polizia scientifica sono saliti a bordo dell'imbarcazione tunisina naufragata per recuperare il timone. Col supporto dei vigili del fuoco nelle cabine di comando hanno tranciato il timone e lo hanno posto sotto sequestro per i rilievi alla ricerca di eventuali impronte digitali di chi conduceva la barca. Stamattina i vigili del fuoco avevano trovato all'interno del natante 5 bidoni pieni di nafta e una bombola del gas. Da stamane poi il tratto di mare dove potrebbe essere avvenuto il naufragio viene battuto da motovedette della Guardia Costiera e della Guardia di Finanza. Difficile però poter pensare di trovare dei superstiti viste le avverse condizioni del mare e visto che le temperature sono calate notevolmente. Rimaniamo in tema perché a Pozzallo c'è stata una manifestazione per chiedere la chiusura dei CPR e nuove diverse politiche sull'immigrazione. A promuoverla la CGIL e numerose associazioni della società civile. Laura Curella. Alcuni migranti hanno potuto lasciare questo centro solo grazie alle decisioni dei giudici che non ne hanno convalidato il trattenimento, mettendo in discussione il decreto Cutro. Mentre sul caso Apostolico e quello di altri colleghi pende un ricorso presentato dal governo, oggi di fronte al CPR di Pozzallo scendono in campo la CGIL e pezzi della società civile per chiedere nuove politiche sull'immigrazione. Rinchiudere decine e decine, centinaia e centinaia di persone
in un luogo tra l'altro isolato, questo non soltanto è la negazione dei diritti, ma soprattutto va contro quello che dovrebbe essere la nuova politica dell'immigrazione, in cui non c'è soltanto l'accoglienza, ma dovrebbe puntare sempre di più verso una politica di integrazione, perché senza una politica di integrazione difficilmente si può dare una risposta dignitosa a un fenomeno che ormai è un fenomeno epocale. Sono strutture detentive a tutti gli effetti e non hanno neanche le garanzie come avviene ad esempio nelle carceri, non c'è un magistrato di sorveglianza, non c'è una possibilità di ribadire i diritti che la Costituzione garantisce. Quindi quello che noi diciamo è superare questo modello, lavorare per un'accoglienza che tenga conto delle condizioni delle persone e soprattutto eliminare i CPR dal nostro ordinamento. Il comizio si è svolto davanti alla struttura contestata nel cuore della zona industriale di Pozzallo, dalla quale in parecchi hanno seguito l'intera manifestazione separati da barriere e filo spinato. I CPR sono dei non luoghi in cui esistono delle cose terribili che vengono spesso nascoste, quindi siamo qui per chiedere che i CPR in Italia vengano chiusi e che il CPR davanti al mare di Pozzallo non arrivi al suo fine. I manifestanti hanno lanciato un applauso di incoraggiamento verso il CPR per ribadire la tutela dei diritti universali in linea con la Costituzione italiana. Estate infinita, così i commercianti di abbigliamento lamentano perdite consistenti. C'è chi chiede lo spostamento dei saldi invernali a febbraio. Intanto anche in questo ponte di Ognissanti si vedono più costumi che cappotti. Tonino De Mana. Per noi è una calamità a tutti gli effetti, cioè da paragonare alle calamità subite, non lo so, nell'ambito dell'agricoltura. Non è di certo di buon umore questo commerciante di abbigliamento che, come altri colleghi, lamenta perdite anche del 50%. Tutta colpa di un'estate prolungata che ovviamente non invoglia ad acquistare capi invernali, nella fattispecie giubbotti e cappotti. No, non entro, c'è troppo caldo ancora. Fino a gennaio possiamo aspettare per me. Ma ti viene voglia di andare al negozio a provarti un giubbotto? No, perché in questo momento sto una crema. Poi quando ci sarà più freddo forse mi andrò a comprare il giubbotto. Si gira a maniche corte ed ancora si vendono costumi. Per l'estate 2024? No, per Ognissanti 2023. Ci sono stati dei colleghi che hanno tirato fuori i costumi al 70%, cosa assolutamente atipica, quindi rinviano tutto, rinviano anche l'investimento fatto sul programmato invernale. Taormina, Capodorlando, Scala dei Turchi, chi può fa un salto alla playa, del resto le temperature che nelle ore di punta superano i 27 gradi consentono un ampio ventaglio di soluzioni. Se da un lato gli amanti della tintarella gongolano, una categoria di negozianti non fa certo salti di gioia, tanto che Fismo Confesercenti ha chiesto lo spostamento dei saldi invernali alla prima settimana di febbraio per avere tempo sufficiente a recuperare le vendite perdute. È la soluzione? Ma no, perché di fatto con i saldi teoricamente dovresti realizzare l'invenduto. Qui purtroppo di invenduto la percentuale è superiore a quella del venduto, per cui inevitabilmente no. Da Monaco di Baviera ad Agrigento per visitare la Valle dei Templi, un manager tedesco in pensione ha coronato il suo sogno, tutto il viaggio a piedi e in compagnia di 2 asini, ai quali però è stata vietata la passeggiata nella via sacra. Davide Sarto. Anton Pfeiffer è un pensionato tedesco settantenne, piuttosto intraprendente, con un sogno nel cassetto: andare in Sicilia, raggiungere Agrigento per visitare la Valle dei Templi. Fino a qui nulla di impossibile per l'ex manager di Monaco di Baviera, ma se il viaggio è fatto a piedi e in compagnia di 2 asinelle, Bella e la figlia Donna, allora la lunga trasferta diventa surreale, ma allo stesso tempo intrigante e affascinante. Dopo un lunghissimo viaggio, Anton ha coronato il suo sogno, perché nella tarda mattinata è arrivato in compagnia degli asini e di una coppia di amici tedeschi nei pressi del Tempio di Giunone, tra lo stupore e l'ammirazione dei tanti turisti presenti nella Valle dei Templi. Io lascio gli asini qui per 3 mesi in questa masseria Asinelli. Io ritorno con Ero a mia famiglia e in febbraio io ritorno e andare a piedi, ritorno, a macchina, ritorno, io non lo so. Anton e i suoi asini hanno viaggiato per circa 20 km al giorno, in totale relax, senza fretta e senza imposizioni. Anton ha dormito in tenda, mangiato tanti panini e fatto alcune tappe in hotel, soprattutto per darsi una rinfrescata. Il desiderio dell'ex manager però si è dovuto scontrare con i divieti imposti dai vertici del parco. Ai 2 asini infatti è stato vietato l'ingresso e la passeggiata nella Valle dei Templi. Anton ha preso con filosofia il diniego.
Sì, va bene per me. Io lascio qui in un albero per 1 o 2 ore, andare con i miei amici a Templi e ritorno e va bene. Il simpatico avventuriero ha dunque sistemato gli asini nel posteggio riservato alle auto e ai camper, pagato il biglietto d'ingresso e ammirato da vicino la Valle dei Templi. Consumatori critici sul carrello tricolore, l'iniziativa del governo per ridurre i costi dei beni di prima necessità. In tanti non notano differenze con il passato e c'è anzi chi teme nuovi rincari. Emanuela Corsi. Prodotti ribassati e prezzi bloccati dall'1 ottobre al 31 dicembre. Il governo ha lanciato il trimestre anti-inflazione, un'iniziativa per aiutare famiglie e consumatori contro i pesanti rincari degli ultimi 12 mesi. A distanza di quasi un mese sono ancora in tanti però a non essersi accorti della differenza col passato. Tu non hai visto sconti? No, non ho visto. Non lo sai cos'è il carrello tricolore? No, sono sincero. Bene o male qualcosa sì c'è di scontato, ma non tanta differenza rispetto a quello che dicevano assolutamente e che dicono. L'esecutivo ha siglato accordi con diversi supermercati e catene di distribuzione per ridurre i costi dei beni di prima necessità. Questo permette al consumatore di scegliere l'attività aderente e fare la spesa selezionando i prodotti contrassegnati dal simbolo di un carrello tricolore. Ma ancora tanti confondono le offerte interne al supermercato con l'iniziativa governativa. Qui vediamo tutta una serie di prodotti scontati e qui c'è il simbolo appunto del trimestre anti-inflazione. A fianco ci sono le offerte del supermercato che invece sono un'altra cosa. Per alcuni il risparmio è inferiore alle aspettative e c'è già chi teme per il futuro. Io non ho visto niente, però comunque ho visto che è poco, a livello di 10-15 centesimi. Ma a me mi pare una presa in giro, io dico la verità, che ci posso fare? Perché dopo 3 mesi queste tornano a essere peggio di prima. Per risparmiare sulla spesa c'è chi si affida al buon vecchio metodo di confrontare le offerte sui volantini e recarsi là dove il prodotto è più conveniente. Un imprenditore giapponese, ascoltate bene, ha scelto Palermo per festeggiare il compleanno e ha affittato per intero 2 alberghi super lusso, quello di Villa Egea e delle Palme a Palermo. L'arrivo di Karao Nakayama, dovrebbe pronunciarsi così, è atteso per la prossima settimana e sono previsti 1400 ospiti fra il 3 e il 6 novembre con diversi eventi sempre relativi al suo compleanno. Una notizia particolare per la Sicilia che però sicuramente incrementerà le casse del turismo della nostra isola. Adesso cambiamo argomento, passiamo alla cronaca perché era morto 2 mesi dopo l'intervento ad una gamba per un'infezione contratta in ospedale. Per la Corte d'Appello di Catania il decesso di un 80enne si poteva evitare, condannata l'ASP di Siracusa a un maxi risarcimento. Francesco Loi. Un'endoprotesi mortale che oggi costa all'ASP quasi 1 milione di euro. La condanna è arrivata dalla Corte d'Appello di Catania, a cui si sono rivolti i familiari di Salvatore, morto all'età di 80 anni, dopo un intervento chirurgico all'Umberto I di Siracusa. Era il 2011, una caduta gli aveva provocato la frattura del femore. Qualche giorno dopo l'intervento, però, le sue condizioni peggioravano sempre più. E con un tampone si era scoperto che la protesi nell'anca sinistra era stata attaccata da 2 batteri che hanno resistito anche agli antibiotici. Prima trasferito in una casa di cura privata, con il peggioramento della situazione era tornato all'Umberto I. A quasi 2 mesi dalla caduta, però, l'infezione aveva avuto la meglio. La moglie e i 3 figli non hanno digerito quanto accaduto e così, tramite i loro legali, si sono rivolti al Tribunale di Siracusa per una consulenza tecnica. La morte di Salvatore, 80enne ma in salute, non solo era evitabile, ma è proprio dipesa dall'infezione nosocomiale che egli ha contratto presso l'ospedale Umberto I di Siracusa. Infezione derivante dalla mancata sanificazione e sterilizzazione che poi costituisce una delle cause più frequenti dei decessi per responsabilità ospedaliera. Nel 2019 l'ASP era stata condannata a risarcire 250.000 euro, provvedimento che però l'azienda aveva impugnato. Un maxi risarcimento è arrivato con la sentenza della Corte d'Appello che ha deciso che l'azienda deve risarcire 265.000 euro alla moglie e 185.000 euro ad ogni figlio. La Corte d'Appello di Catania
nel liquidare alla vedova e ai 3 figli quasi 1 milione di euro, ha fatto corretta applicazione delle tabelle milanesi del 2022 sul danno da perdita del congiunto. Fermiamo per una pausa, tra poco il calcio. Ritorniamo in studio con lo sport, il calcio. Oggi al Massimino arriva l'Avellino e il Catania vuole dare una svolta al suo campionato, attesa per la risposta sul campo della squadra dopo il confronto tra società, tecnico e giocatori. Francesco Triolo. Non c'è niente da nascondere, perché è tutto alla luce del sole, perché sono cose che possono capitare, sarebbe meglio che non capitassero, ma tutti siamo umani e tutti si può fare degli errori, non siamo qui a mettere la croce addosso a nessuno e a colpevolizzare nessuno. L'ora della resa dei conti in casa Catania c'è stata, almeno a parole, con un confronto deciso, a tratti duro tra dirigenti, tecnica e squadra. Adesso occorre vedere gli effetti sul campo, dove non ci sarà Rizzo, il centrocampista messo fuori rosa dopo la discussione con Tabiani. Ecco, l'allenatore rossazzurro si gioca tanto, domani contro l'Avellino probabilmente si gioca tutto. La società vuole capire se il tecnico ha ancora l'appoggio della squadra oppure se è considerato un corpo estraneo da espellere. Penso che sia irrispettoso dire che i giocatori vadano in campo apposta perché si manca di rispetto a loro. Penso che sia rispettoso nella mia figura a livello umano, non si parla di calcio. Allora il diritto di critica è giusto e noi facciamo un mestiere che dobbiamo essere abituati, però toccare gli aspetti umani può diventare un po'. Io vado in via plebiscito e mi faccio mettere sul fuoco, sulla certezza che i ragazzi facciano il massimo per me e per il Catania, che è la cosa più importante. La risposta la potrà dare la partita contro l'Avellino. Tabiani deve fare i conti con diverse assenze, anche importanti. Livieri, Zanellata e Deli, Di Carmine e Marsura da ultimi. Ha recuperato Quaini, che potrebbe rientrare dal primo minuto, così come la punta Chiarella, convocato da 2 gare, ma non ancora impiegato. Non abbiamo mai preso alibi di assenze. Stiamo vivendo una situazione dall'inizio dell'anno particolare ed è indubbio che prendono magari determinati reparti, no? Domenica avevamo fuori 3 centrocampisti, ora sono fatti male 2 o attaccanti o quinto come ha giocato Davide ultimamente. Questa è una situazione che non aiuta sinceramente, non l'ho mai detto e certamente oggi non arrivo a cercare questo alibi. Diciamo che può rafforzare quello che stiamo facendo, però è anche ovvio e obiettivo che qualche difficoltà a livello numerico ce l'abbiamo dall'inizio dell'anno. L'Avellina arriverà con la voglia di proseguire la striscia di risultati utili consecutivi. Sono 4 le vittorie nelle ultime 4 gare. Saranno ancora out Cionec, Patierno e Tito, rientrano Falbo e l'ex Dall'Oglio. Per Casarini si deciderà solo in prossimità della gara. Una gara che avrà il palcoscenico nazionale Rai 2, che la trasmetterà in diretta. Al Massimino non ci saranno i tifosi dell'Avellina, a cui è stata vietata la trasferta. E a proposito di tifosi, niente tifosi del Catania per la trasferta di Brindisi. Il provvedimento era nell'aria, visto che il Comitato per la sicurezza delle manifestazioni sportive aveva bloccato la vendita dei tagliandi riservati al settore ospiti. La gara con i pugliesi si giocherà l'1 novembre e non vedrà quindi la presenza sugli spalti di sostenitori di fede rossa-azzurra. Andiamo a Palermo, adesso in campo alle 16:15 sfida il Lecco. Tanti dubbi per il tecnico rosanero Eugenio Corini. Sentiamo Marco Gullà. Il pareggio rimediato al 104esimo con lo Spezia ha caricato ulteriormente l'ambiente e il Palermo, che domani al Barbera contro il Lecco vuole tornare alla vittoria. Il trend casalingo del rosanero non è in questo momento al pari di quello esterno, dove il Palermo ha collezionato 13 dei 20 punti in classifica. Al Barbera i siciliani non riescono a sfondare. Eugenio Corini deve scegliere se confermare gran parte della formazione che ha affrontato lo Spezia o dare spazio a quelli che nel secondo tempo hanno contribuito alla rimonta. Il tecnico ha qualche dubbio in tutti i reparti, ma sembra orientato a fare pochi cambiamenti di formazione. Gli indisponibili sono Buttaro, Koulibaly e Di Mariano. In attacco Mancuso e Soleri devono giocare dall'inizio e il grande dubbio che Corini avrà fino all'ultimo minuto. Il tecnico però sembra orientato in questo momento a schierare Insigne sulla destra, Brunori al centro e Di Francesco a sinistra. Mancuso e Soleri pronti a subentrare nel secondo tempo. A centrocampo titolare Stulaz, in difesa ballottaggio Liunde Aurelio. Poi per il resto conferma per la coppia Ceccaroni-Lucioni e Mattei a destra. Lecco, che è in ripresa, la formazione lombarda viene dalla vittoria sul campo del Pisa. Per il Palermo non una gara semplice. Domani fischio d'inizio alle 16:15.
Trasferta complicata per il Messina, impegnato nel pomeriggio contro il Crotone. Assenze importanti tra i giallorossi, reduci dalla sconfitta di giovedì scorso con il Brindisi. Sergio Colosi. Turnover per necessità, non per scelta. Giacomo Modica per la gara di Crotone cambia interpreti per le assenze degli squalificati Manetta in difesa e Plesce in attacco, uomini chiave di questo Messina. Out anche Tropea, convocati invece Lia, Polito e Firenze, tutti e tre in condizioni fisiche precarie, ma almeno 2 dovrebbero giocare dall'inizio, seppur ancora in fase di recupero. L'organico giallorosso però richiede straordinari a tutti, dentro Pacciardi e Luciani che hanno più di qualcosa da farsi perdonare. Al Messina servono punti e quello di Crotone non sembra il viaggio ideale per tornare in Sicilia con un risultato positivo e una classifica migliore. Abbiamo l'opportunità di andare a fare la partita e cercare di dare il meglio di noi affinché questa partita venga messa nel dimenticatoio, con la consapevolezza di sapere che incontriamo una grande squadra, quindi, ma ciò non toglie il fatto che questa squadra qua con le grandi squadre si è sempre esaltata. Vediamo, si gioca, si parte da 0-0, vediamo quello che succede. A prescindere da quello che è il risultato, per me conta di più trovare la squadra, trovare una bellissima prestazione e prendere sempre coscienza e consapevolezza magari che quello che abbiamo fatto 2 giorni fa è stata una partita scellerata, che abbiamo sbagliato la partita e che possiamo dire la nostra in questo percorso, in questo campionato, perché ci sono tutti gli strumenti e gli ingredienti per poter fare bene. Calendario terribile. Nelle prossime 6 giornate il Messina affronterà 6 delle prime 8 in classifica. Si comincia a Lezio Scida. Bene, per questa edizione è tutto. Io adesso vi lascio alla rassegna stampa a cura della collega Emanuela Corsi e poi alla programmazione di Antenna Sicilia. Da parte mia e dei tecnici della regia, un buon proseguimento di giornata e buona domenica.